Torino Stadio Olimpico, quarta di campionato in SREB, la Juve ospita e la Modena obiettivo la vittoria Bate Camoranissi palla all'interno dell'area, cerca Bulsong di testa Stacca bene il difensore francese e palla sul fondo Abate, palla sul sinistro, si affida a Bentivoglio, il traversone, secondo palo, Sforzini, sponda Palla che resta lì, Bulsong se la cava Zimina, movimento di Treseghe, pallinare a Treseghe, di testa Sfiora l'incrocio di pali, palla sul fondo, grande giocata di Treseghe E' pronto Del Piero All'indietro per Balzaretti, di testa, butta verso Treseghe, il controllo, Treseghe, il tiro Rote, Rote, il contaccio della Juve Pallone per Del Piero, dentro per Treseghe, parte in posizione regolare Treseghe davanti al portiere, Treseghe Pallone per Del Piero, rotto Del Piero, solo 199 Pallone per Pinardi, ha un buon tiro, rientra sul sinistro Pinardi, prova, la botta, Buffon, grande risposta in calcio d'angolo Paro Si propone in Treseghe Al volo Cosa tentata Palli verticali per Del Piero, il controllo Del Piero, porta vuota, attenzione, Del Piero Salvataggio quasi sulla linea, ancora Del Piero, perna in angolo Ha un passo dalla gol numero 200 Ha chiuso adesso Zanetti, palo in verticale per Marchionni Marchionni, Treseghe, Rote Treseghe, terza gol della Juve Parte paro, secondo palo verso Nedved, stacca Nedved Rote, Nedved, di testa 4-0 Crosse di Tamburini, Sforzini al volo Gran tiro del centroavanti del Modena, palla fuori Guarda il cronometro Pieri, finisce qui La Juventus travolge il Modena, 4-0 Zuppetto di Treseghe, gol di Del Piero, numero 199 Con la maglia da Juve, gol di Nedved Il Juventus adesso a meno 7